Ciao creatura Io sono Eccate Splendente e benvenuta o bentornata nel regno di Kusai E-S-M-R Eccoci tornati con Queen of Earth, regina di cuori Parte 1, prima parte, capitolo 7 di 15 Una notte da ricordare Sei certamente sorpresa dal vedere dove ti porta la serata E verso chi? Rosetta non ne è troppo felice, quindi fai attenzione Ok Gioca L'ho dimenticata la musica Un urlo ti si blocca in gola e le risate ti circondano Chiudi la bocca, ragazza, siamo noi Ti accegli mentre la ragazza che ti trattiene ti lascia andare Rivelando Rosetta come capo del gruppo Avrei dovuto saperlo Prima di andare in panico Vengo in pace Come se ti credessi Senti, non sei la mia persona preferita Non sarei qui se non fossi costretta E allora perché questo approccio da film horror Doveva essere divertente, stupidina Come un'iniziazione Un benvenuto alla corte, ovviamente Sei così gentile Non ti sto invitando È obbligatorio Sì, certo Andiamo, alzati Scendi dal letto Realizzando improvvisamente di essere in pigiama Devo cambiarmi prima di andare È un pigiama party Va bene come sei vestita Noti che tutte le altre ragazze indossano pigiami uguali Ehi, ne avete uno anche per me Ti costerà Vuoi indossare un pigiama uguale per fare parte del gruppo o distinguerti da loro? Bella domanda Qui non mi dice quale pigiama loro abbiano Tra l'altro c'è stato silenzio fino adesso La vicina è iniziata a rompere Perché mi odia? Allora C'è questo Sexy Oppure Perfect Scusami Voglio questo Io non so le altre cose Però noi ci mettiamo questo Perché quello che abbiamo Mi sembra un pigiama di mio papà Tipo Quindi Guarderò i video e poi Come al solito Magicamente ce l'avrò Tadà Fatto Beh Loro ce l'avevano Rosso Ma noi siamo più Più Culla Beh Non sarà uguale a noi Esatto Ora il principe Ha più possibilità di notarmi No Scelto il tuo pigiama Ti prepari per andare alla festa? Dove stiamo andando? Do La festa del principe Stiamo andando in camera sua Scusami Ma è molto trash Non posso credere che sia tutto così informale È così giovane poi Queste sono le sue ultime notti di libertà Come un addio al celibato? Penso di sì Tranne il fatto che è ancora single Fino a prova contraria Tieni la testa alta Scatta contro di lei Tieni la testa alta Beh Che finca la donna migliore Grazie Ho in mente di farlo Scusami Non ho mai detto che quella sei tu Non ce n'è bisogno Tutti sanno che sarò io Modesta A quanto vedo Perché dovrei esserlo La modestia non ti è portata lontano Sbaglio Mamma mia Che eroganza Rosetta Ti volta le spalle Prima che possa risponderle La odio Acceleri per stare al loro passo Mentre vi dirigete verso il party Ma Rosetta Ti blocca Giusto perché tu lo sappia Non è cambiato nulla Per la festa Ovviamente Solo perché Ci stiamo andando insieme Non significa che siamo amiche E grazie al cielo Non vedo l'ora di liberarmi di te Mocciosa Davvero Non me ne ero accorta Smettila con l'arroganza E noi Dobbiamo permettere con l'arroganza Cioè lei E' arrogante come Non so cosa Vabbè Il buo che dice Cornuto all'asino Veramente Smettila con l'arroganza Non sei una di noi Smetti di provarci Lasci che Rosetta Faccia qualche passo Prima di sospirare E seguirla Raggiungi la stanza di Jonathan Vedi Alicia Dall'altra parte della stanza Sta trasportando un vassoio di cibo Visibilmente annoiata Vai diretta verso di lei Non parlarmi Non riesco a credere Di essere stata trascinata fuori dal letto Per questo Non sapevi della festa? Non fino ad un'ora fa Mi hanno salito nella mia stanza Ehi Almeno tu puoi divertirti Io devo solo servire assaggini Però mi pagano doppio per stanotte Non dovrei lamentarmi Hai visto il principe? È là in fondo Ti volti Non troppo disinvolta Vedendo il principe che parla con Ethan Forse dovrei andare da loro Assolutamente no Perché? Non vuoi sembrare disperata Sbaglio Non se ne parla Ma io sono Non se ne parla Certo che no Bene Allora stai qui Aspetta che venga lui da te E se non venisse Lo farà Ti ho già guardato a tre volte Poi con quella Con quel pigiamino sexy Voglio dire Guarda Cioè Manca un po' di stina di fuori Ok Cosa dovrei fare mentre aspetto? Dovresti provare Ad unirti alle altre Non posso Mi odiano tutte Certo che no Ok Odio un po' forte Ma sono tutte amiche di Rosetta Allora Mostrale che sei meglio di lei Ah Il principe sta andando alla porta Sul retro Prima ho sentito qualcuno Parlare di una festa Nella Iacuzzi Nella retro Ti consiglio di andare laggiù E unirti al principe E i suoi amici Ma si è appena detto Di non andare dal principe Alla coerenza Credo che starò qui Sicura? Ti divertiresti molto di più? Sì Ma credo di non essere pronta A mescolarmi con loro Scegli di stare dove sei Non sapendo cosa fare Devo trovare qualcuno Con cui parlare Sembra così stupido Qui da sola Fortunatamente Poco dopo Ethan Ti vede dall'altra parte Della stanza Ti stai godendo la festa? Ecco Ci sto provando Non preoccuparti Stai con me Hai avuto fortuna Con Rosetta? No Mi ricorda Costantemente Quanto io non le piaccio Non mi preoccuperei Più di tanto Non le piace La maggior parte Della gente Incluso te Sicuramente Chiunque Togga l'attenzione Di Jonathan Da lei È un nemico Sembra che sia Persa in lui Tutti possono vedere Che Jonathan Continua a guardare te Come ti fa sentire? Non tanto bene Losinghiero Mettiamolo Losinghiero Sono colpita In questo momento C'è l'esina di fuori Cioè Vabbè Piuntona Così Che carina Mi sembra che sia timido Ed è per questo Che non è venuto da me stasera È accattivante Fai in modo Che non ti senta Mi piace credere Che sia uno stallone Non un pasticcino Comunque sia Il principe Fa ciò che vuole Quando vuole Suppongo Mentre lo aspettiamo Avete qualche domanda? Ecco In realtà Avrei un problema Dimmi pure Cioè Avete qualche L'età del lei Poi l'età del tu Secondo me È tradotto male Dimmi pure Vediamo se posso aiutarti La regina ha parlato Di un combattimento Con la spada Durante il suo discorso Ah sì Non ho mai pugnato Una spada Sei fortunata Sei in presenza Del maestro di spade Più abile del castello Oltre al vero maestro Di spade Suppongo Ma sei bravo Eccellente Autoproclamato Comunque sia Sono migliore di te Vabbè Grazie Non l'ho mai fatto Ah Questo è sicuro Mi farebbe piacere insegnarti Grazie mille Sarò una brava studente Te lo garantisco Mi fido Ora Devo andare Ti prego Non farlo Non voglio stare da sola Non lo sarai Guarda su Mentre Ethan si allontana Vedi il principe Sorride Mentre si dirige Verso di te Oh oh Fine del capitolo Capitolo completato Prossimo Capitolo 8 Trattini il respiro Mentre il principe Jonathan Ti si avvicina Ok Stai tranquilla Tranquilla Non sto parlando A un nobile O qualcosa del genere Buonasera Ah no scusami Hai ragione Buonasera Ciao Sempre più vivace Dell'ultima volta Che ci siamo viste Credo che mi Stia abituando Sono felice Di dare Il benvenuto A casa mia Il principe Fa una pausa E ride In imbarazzo Mi dispiace Non sono bravo Con gli sconosciuti In conto Molto Ti vado Gente nuova Pensavo che gli incontri Facessero parte Del lavoro Ne fanno parte Ma avvavamente Ma avvavamente Spendo più di qualche momento Con persone nuove Non intendevo renderti così A disagio No Non è colpa tua O almeno Non è un male Ti sto facendo rossire Con le segne di fuori Ridi Una sensazione di calore Ricopre le tue guanci Il principe Si avvicina al tuo fianco Osservando la festa Questa sevata È stata divertente Ma sto desiderando Un letto Ad essere Sengevo Anche io Devi essere Esausta Dopo il tuo primo giorno Lo sono Mi stavo iniziando Ad abituare Quando le ragazze Mi hanno trascinato qui Spero che Rosetta Non sia stata Tuoppo Antipatica Con te Chi? Rosetta? Antipatica? Nah Ridete entrambi Del tuo commento Sarcastico Quindi Sei Impressionata Dal castello Certo È bellissimo Quattorno Dove Stipave Una passeggiata Con me Uno di questi Giovanni Potrei Mostrarti I giardini Mi piacerebbe Magari Anche il lago Sembra che tu Stia pensando Di passare Molto tempo Assieme Forse Forse Avremmo compagnia Durante queste Escursioni Non se ne Non si possiamo Evitarlo Condividete Un sorriso Segreto Capisci che il principe Sta flirtando Con te È così bello Vedere Nuove facce Quattorno Beh Non Vado da nessuna Parte Bene Potresti Potresti portare Un po' Di luce Su questo Noioso Affare Ah sì Assolutamente Sento che con te Posso far volare Anche se mi Vendi Navoso Ah ah Io ti rendo Nervoso Non riesco a credere Di averlo detto Ad alta voce Penso sia dolce Davvero Non me ne ho Accorta Accorta Sì So che i ragazzi Odiano Quella parola Ma è una cosa Bella Te lo garantisco La mano del Il principe Sfiora la tua E diventi tesa Un fascio Di nervi Improvviso Scusa Ti ho pesa Nervosa Eh eh Credo di aver avuto Un assaggio Della mia stessa Medicina Becchi il principe Che guarda Le tue labbra E ti chiedi Se stia pensando Di baciarti Subito così Appena vista Jonathan Devo Devo andare Goditi Il vesto Della sevata Milady Guardi il principe Scappare via Intimidito Da i suoi stessi Sentimenti Oh È stato Intensa Ma non hai Molto tempo Per rilassarti Vedi Rosetta Diretta Verso di te Tu Io Ovviamente Tu Devo sapere Cosa ti stava Dicendo Il principe Parla Parla Gentilmente Scatta Contro di lei Parla Gentilmente Noi siamo Sempre gentili E Andremo ad E così Stavamo Solo Parlando Sì Ma voglio Dettagli Non lo so Era un Semplice Era una Semplice Chiacchierata Non puoi Mentirmi Allora Meno male Che non sto Mentendo Senti Che problemi Hai Ho visto Quell'espressione Sul suo viso Stava sorridendo E È un male Cercavi di sedurlo Forse Un pochino Ma non lo stiamo Facendo tutte Le le di con un po' Di buon senso Si stanno Tirando indietro È mio Tutto mio Divertente Non vedo un anello Al dito Non ancora Ma lo vedrai presto Il principe Dio Abbiamo una lunga Storia Non puoi Semplicemente Metterti in mezzo E rubarmelo Vedi uno sguardo Disperato Negli occhi Di Rosetta Ti senti subito In colpo Sei Innamorata Di lui Cosa No Puoi Ammetterlo Non ammetterò Un bel niente Ci sto Solo avvertendo Simone Ducato Si gentile Allora Si gentile Il principe Farà la sua scelta Non si possa Evitarlo Senti Non essere Così Possessiva Ha il diritto Di scegliere Che sposare Vedremo Non importa Spero solo Che non ti faccia Del male Rosetta Passa immediatamente Sulla difensiva Non importa Moggiosa Volevo solo Farti sapere Il mio pensiero E credo Che per questo Non saremo mai amiche Precisamente Capisco Perché devi essere Così cattiva Questo posto È estremamente Competitivo Rosetta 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 ti guarda Ehi mamma Sei sveglia Non riuscivo a dormire Come sta La mia bambina Stanca Ma non così tanto Sono tutti Gentili con te Questo È discutibile Fammi indovinare Rosetta Di Stonefield Come hai fatto A indovinare Conoscevo Sua madre Sapevo Che sarebbe Cresciuta Essendo Un piccolo Tiranno Cosa ne pensi Del principe È gentile È noioso Mettiamo È gentile Ma Non l'ho messo Adorabile Vabbè È adorabile È curizzino Sapevo Che ti sarebbe Piaciuto È tutto ciò Che speravo E anche di più Sono così contenta Che voi ragazzi Andate d'accordo Anche io Penso già Che potremmo Avere un futuro Insieme Curizzino Curizzino Wow Signorina Rallenta Lo so Mamma Sto scherzando Come ti senti Mamma Non preoccuparti Per me Starò bene Ora riposa Domani ti aspetta Una giornata impegnativa Posi il telefono Ti senti un po' meglio Dopo aver parlato Con tua mamma Ma sei preoccupata Per lei Spero tanto Che stia bene Ti Arrampi Ti arrampici Ti arrampichi Sul letto E chiudi gli occhi Preparandoti Per un nuovo giorno Ho capitolo Completato Ok Capitolo Bene Allora Abbiamo completato Il capitolo 7 Il capitolo 8 Quindi adesso Nel prossimo video Avremo Capitolo 9 Capitolo 10 Mi fermo qui Come al solito Ogni puntata Due capitoli Spero che questo video Ti sia piaciuto Ti abbia fatto rilassare E io ti auguro Buonanotte Buon relax Ciao Creatura Grazie a tutti Grazie a tutti